Lonna Ecco qua amici La barba Aspetta un po' Il malato di poker Che si appresta la giocata I suoi occhi colorati E allora che dobbiamo fare? 5 5 Testa di cazzo che devi fare? Ecco qua amici il piatto Vado per 25 Mamma mia E gioca E questa la vinco io La barba Niente baffo Attenzione Attenzione C'è sempre che fumo Questa è giocata alle 50 Ecco che mi ha fatto un gesto di amicizia Dopo il rifare È 50 Sì Li vedo No no non li vedo più Come non li vedo? Non vengo dai Mi state riuscendo tutto No Vabbè tu vinceresti La barba non si arrande Fai i bastellici di picco Lo sconforto di la barba Il problema è il coppia Ma c'è pure 10 jack e 9 Aspetta C'è pure jack e 9 Più due baffi Jack e 9 Però questo è già baffo Come ho già C'è un primo piano C'è un primo piano E lui non potrebbe avere dei baffi in mano Scusa Assolutamente Potrebbe avere due baffi in mano No Guarda che occhi che è Dove? Ma spieghi che c'è perdente Oh passaggio Guarda che c'è un'attura da Film umare S50 Molto padre Molto atmosfera Guardadalo Scala reale A 8 carte 8? Scala reale A 8 carte 1 2 3 4 5 6 E di controffatto con questo E di là 6 C'è un'attura 4 5 6 Scusate Perché c'era pure Ah no Pure dall'altro Un signore Te li posavate con il paolo Ti ho posati tutti Con il paolo apposto Non te lo dico Si a qua c'era un baffo E un 10